A me? C'è il secco su tutte le parole Questa è una ragazza disperata Qua si vede da... sa come si comporta E il bello è che c'è gente Sembra che c'è i capellini in video C'è la frangetta là, Emo, volete vedere la mia rifrangetta? Un attimo Questa sono io versione... Emo, buona Io non ho parole perché è vero La pausini della Toscana Sì, allora ti devi tiratela di più Tiratela di più Non ho detto di avere un orgasmo Non ho detto di tiratela di più Aspetta, non c'è la casca, non c'è il gasco Ah, sì Non fa dire Aspetta, momento in serietà, momento in serietà Sembri più una che ha vinto all'otto Aspetta, momento in serietà Ti mi ha incollato sganca, ti mi ha incollato sganca Ti mi ha incollato sganca, ti mi ha incollato sganca In effetti sì Aspetta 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 faccio La cazzoncina dell'orgasmo Che fai? La cazzoncina dell'orgasmo Aiuto Qual è che l'orgasmo sei? No Sì Sì Ancora Sì Ancora Sì Sì Dai Ancora Dai Aspetta solo un telefonino Dai Ma Paola da santa mi sta diventando iperporta Oddio è finito il divertimento Allora io sempre sono aspettata che questa ragazza, questi rossi, non dico però enormi ma grossi problemi sì Non ci resta che compatirla e... Vieni con me Allora No Dopo aver visto questa cosa al bagno con te non ci resta mai No Al ricovero Oddio Ah Pensavo al bagno Lì c'è quella vecchietta mezza schizzata dove ho... dovevo fare lo stage La vecchietta quella... Ora ho capito perché ha questi orgasmi simultanei... Oh Stanno guardando Mi hanno detto che va al balcone Al bancone Andiamo va? Si guardiamo il video andiamo Andiamo... No Ciao In modo... Ciao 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 In modo normale... Non ho caso Ciao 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 ciao